Coldplay, a Seattle la cover di Black Hole Sunday Soundgarden. Non si fermano gli omaggi a Chris Cornell, il cantante dei Soundgarden e degli Audioslave che si è tolto la vita lo scorso 18 maggio, a soli 53 anni. L'ultimo tributo arriva dai Coldplay che, in occasione della tappa di Seattle del loro tour, hanno cantato il pezzo più famoso dei Soundgarden, Black Hole Sun, facendo commuovere il pubblico presente al CenturyLink Field della vedova di Cornell. L'omaggio di Chris Martin nella città natale di Cornell. Sul finale di The Scientist, brano del 2002 tratto da A Rush of Blood to the Head, Chris Martin ha intonato le prime note di Black Hole Sun, la canzone dei Soundgarden del 1994 diventata il loro cavallo di battaglia. Un omaggio dovuto, da parte dei Coldplay, proprio perché Seattle era la città natale di Cornell, e Vicky Karayannis, la moglie del compianto Chris, ha ringraziato con un tweet la band inglese per tenere viva la memoria di Chris Cornell. I Coldplay avevano omaggiato anche Chester Bennington, il frontman dei Linkin Park, morto anch'egli suicida lo scorso luglio all'età di 41 anni. In occasione del concerto in New Jersey dell'1° grado agosto, Chris Martin si è seduto al pianoforte e ha cominciato a suonare Crawling, uno dei brani più famosi dei Linkin Park, contenuto nel loro album d'esordio, Hybrid Theory. Al concerto era presente anche Mike Shinoda, un componente del gruppo, che ha ringraziato di cuore i Coldplay per aver ricordato l'amico e collega Chester. Chris e Chester, due amici uniti dallo stesso tragico destino. Chris Cornell e Chester Bennington si sono tolti la vita a distanza di pochi mesi uno dall'altro, all'improvviso, senza che nessuno potesse sospettare il malessere che li accomunava. I due cantanti hanno lasciato un vuoto enorme nella musica e nei tanti colleghi, da cui erano amati e stimati. In questi mesi sono stati davvero tanti gli omaggi dei musicisti di tutto il mondo, nei confronti di Chris e Chester. Tra i tanti tributi a Chris Cornell, ricordiamo quello degli Audioslave, uno dei due gruppi di cui era leader, che hanno intonato Like a Stone con Siri Tankian dei System of a Down. Un altro omaggio commovente è stato quello di uno dei più grandi amici di Cornell, Eddie Vedder dei Pearl Jam, che ha cambiato le parole della canzone Londra dedicandola al cantante scomparso. Nei prossimi mesi, Chris Cornell verrà omaggiato con l'installazione di una statua commemorativa a Seattle, sua città natale. Continua il tour mondiale dei Coldplay. Il tour dei Coldplay continua, dopo aver fatto tappa in Europa, toccando anche l'Italia, con le date sold out del 3 e 4 luglio, la band capitanata da Chris Martin sta suonando negli Stati Uniti, dove si concluderà la tournée, il prossimo 8 ottobre a San Diego. Dopo, il gruppo ha intenzione di prendersi una pausa per tornare alla vita privata, in primavera il bassista Guy Berryman aveva dichiarato, abbiamo un sacco di cose personali da fare dopo la fine di un tour e abbiamo intenzione di prenderci una pausa. Abbiamo alcune idee musicali alle quali stiamo tuttora lavorando in studio e non sappiamo come le concretizzeremo nel prossimo futuro. Al momento pensiamo solo a fare quello che più ci piace, ovvero fare musica dal vivo assieme. Alla fine dell'anno poi vedremo.